Barletta continua la sua serie negativa perdendo per la terza volta in casa anche contro il Padova dopo una partita che avrebbe quantomeno meritato di pareggiare visti i molti attacchi portati contro i veneti, a cominciare da questo tiro di Cipriani che sfiora l'incrocio dei pali e al successivo fendente di Scarnecchia. Il Padova passa in vantaggio nella prima e unica azione d'attacco del primo tempo, punizione di Valigi, Mariani mette in mezzo, entra Russo e segna. Replica il Barletta con una bella manovra conclusa da un colpo di testa di Scarnecchia deviato in angolo da Benevelli. I pugliesi intervengono al pareggio nell'azione successiva per un fallo in area di Casagrande ai danni di Scarnecchia. Dagli 11 metri Cipriani spiazza imparabilmente Benevelli. Nel secondo tempo i pugliesi insistono alla ricerca del vantaggio, ma sulle conclusioni di Giusto prima e di Pileggi e Cipriani poi Benevelli fa buona guardia. L'allenatore del Barletta Rumignani fa entrare una punta e toglie Butti dal centrocampo, ma il Padova ad approfittarne un quarto d'ora dopo grazie alla bella impresa di Massimo De Solda, un brindisino di 21 anni, oggi al suo primo gol in B che regala la vittoria ai suoi con un tiro da circa 25 metri.